Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo alla quarta giornata di Fantacalcio e ragazzi, è veramente una giornata avara di soddisfazione quasi per tutti, tranne che per il porco di Paul Heyman, che è l'unico a vincere contro l'Atletico Torino, vince 1-0, ha vinto per un punto, perché ha fatto 76-05, no, sì, un punto, incredibile. Tutti gli altri 0-0, Orco Giuda e Real Guinda, che Orco Giuda prende il primo punto, mi sembra, dominatori sexy, quindi il Comendone con AC Padova 0-0, un punteggio anche pari, 68-69. Non ho sfruttato il fatto che Padova ha giocato in 10. Polema, ripeto, 1-0 con l'Atletico Torino e l'Atletico mai stato che fa addirittura 56 punti, quindi un disastro, però comunque l'ha sfangata perché la Cipicchia non arriva alla quota per fare un gol. Veramente, veramente incredibile. Ora vediamo un attimo, Paul Heyman porta a casa il risultato grazie alle prestazioni Gulam, Handanovic, Luis Alberto e poco altro, ragazzi. Gli è andata proprio di lusso, Paul Heyman, veramente fortunato. Poi, vediamo il Bode che addirittura crolla con un 56, non hanno giocato addirittura due giocatori, Benassi e Capuano, non li ha giocato nessuno neanche nella panchina, più il 3 di Baselli, è male, male. Solo Immobile ha fatto bene, ma veramente un Bode disastroso. I dominatori prendono tutti i punti, però solo l'11 di Dzeko, il resto disastro da Donnarumma, che sì, Cataldi, Barella, purtroppo Mandragora 12,5 e l'8 di Cacciatore non sono serviti a un cazzo perché erano in panchina purtroppo. Vabbè. E niente ragazzi, andiamo a vedere la classifica che vede un Poleman in fuga, guardate che fantacalcio incredibile, combattutissimo. Poleman è a 9 punti, poi il Bode a 8, la Padova a 7, Atletico Torino 6, Dominatori Sexy 5, AC Picche 5, Real Guinda 2 e Orco Giuda finalmente prende il suo primo punticino e va a 1. Veramente campionato incredibile. Il calendario per la prossima giornata vede sfida tra Atletico Torino e AC Picchia, AC Padova Polema, bella sfida, Real Guinda Dominatori Sexy, anche questa è una buona sfida, e poi c'è la testa coda Atletico Mai Stato contro Orco Giuda. Sfida importante. Noi affrontiamo il Real Guinda, che il Real Guinda ha 2 punti, quindi devo cercare di fare il risultato. Come score in vantaggio c'è Atletico Mai Stato. Ok, vabbè. Niente, miglior difesa per il momento Paul Heyman, miglior attacco il Bode. Ok ragazzi, per il giorno di ritorno ci sarà anche Champions League e Coppa UE Europa League, le prime 4 fanno un mini campionato di Champions League, le ultime 4 fanno un mini campionato di Europa League, così per avere più possibilità e dare più chance a tutti di vincere qualcosa. Raga, un saluto dal Comandone Veneziano, ciao!